Unela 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 Giardino Heave Giardino Heave Giardino Heave Giardino Heave Insegnante Leo Insegnante Leo Insegnante Insegnante Leo Formica Mio Formica Mio Formica Mio Formica Mio Muta Co Co Muta Co Muta Co Muta Co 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 Hol Orso Bear Orso Bear Orso Bear Orso Bear Topo Mousse Topo Mousse Topo Mus Topo Mus Leone Lyde Leone Lyde Leone Lyde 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 Mela Eble Mela Eble Giardino Hev Giardino Hev Insegnante Lio Insegnante Lio Formica Mio Formica Mio Mucca Mucca Co Mucca Maiale Swim Maiale Swim Conservare Hol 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 Orso Bear Orso Bear Topo Mus, topo, mus, leone, l'yve, leone, l'yve, volpe, rèv, volpe, rèv, volpe, rèv, volpe, rèv. Gatto, cat, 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 Coniglio Cani Coniglio Cani Arana Frø Arana Frø Arana Frø Arana Frø Cavallo Hest Cavallo Hest Cavallo Hest Cavallo Hest Arrabbiato Vøl Arrabbiato Vøl Arrabbiato Vøl Arrabbiato Vøl Cane. Thun. Cane. Thun. Cane. Thun. Cane. Thun. Orologio. U. Orologio. U. Orologio. U. Orologio. U. Porta. Dør. Porta. Dør. Porta. Dør. Aula. Klæseværelse. Aula. Klæseværelse. Klæseværelse. Aula. Klæseværelse. Aula. Klæseværelse. Volpe. Rev. Volpe. Rev. Gatto. Kat. Gatto. Kat. Coniglio. Coniglio. Cani. Coniglio. Cani. Arana. Frø. Arana. Frø. Cavallo. Hest. Cavallo. Hest. Arræbbiat. Arræbbiat. Vøl. Arræbbiat. Vøl. Cane. Hun. Cane. Hun. Orologio. U. Orologio. U. Porta. Dør. Porta. Dør. Aula. Klæseværelse. Aula. Klæseværelse. Sægja. Stål. Sægja. Stål. Sægja. Stål. Sægja. Stål. Parimento. Etage. Parimento. Etage. Parimento. Parimento. Etage. Lezione. Lecce. Lezione. Lecce. Lezione. Lecce. Lezione. Lecce. Libro. Pistil. Libro. Pistil. Libro. Libro. Pistil. Amico. Amico. Ven. Amico. Amico. Ven. Amico. no studiene scrivani a scrivo Architecte scrivo Hermania Scripo scrivonia scrivo gesso crit gesso crit gesso crit gesso crit fiore blomst fiore blomst fiore blomst fiore blomst corpo lem corpo lem corpo lem corpo lem sedia stool sedia stool pavimento etage pavimento etage lezione lecce lezione lecce libro bestie libro bestie amico ven ven amico ven alunno studerne alunno studerne scrivonia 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 gesso crit gesso crivrio crivo scrivonia scriver scribrio mano viso viso orecchio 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 occhio orecchio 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 occhio occhio naso naso bucca mun bucca mun piede fod piede fod collo hels collo hels cibo med cibo mad bollo kyling bollo kyling pisse fisk fiske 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 manzo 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 biff manzo biff manzo biff uovo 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 ik uovo ik uovo ik kartoffel karamella karamella slik karamella slik karamella karamella slik uovo kim zaoha usuke Eu方 marmelada Acqua Ven Ven Acqua Ven Acqua Pesce Fisch Manzo Puff Pane Pane Uovo Ech Uovo Ech Patata Kartoffel Kartoffel Karamella Slick Karamella Slick Riso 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 Zucchero Succher Zucchero Succher Marmelada Marmelade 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 Acqua Ven Acqua Ven Latte Milk Latte Milk Latte Milk Latte Milk Spiacente Spiacente Onscul Spiacente Onscul Spiacente Onscul Spiacente Marrone Brun Marrone Brun Marrone Brun Marrone Brun Conoscere Verkort Conoscere Verkort Conoscere Verkort Conoscere Verkort Vedere Sì Vedere Sì Vedere Sì Vedere Sì Vincere Raccontare Focci Raccontare Focci Raccontare Raccontare Focci Bella Smok Bella Smok Bella Smok Bella. Smok. Ascolta. Lütz. Ascolta. Lütz. Ascolta. Ascolta. Lütz. Venire. Come. Venire. Come. Venire. Come. Venire. Come. Latte. Milk. Latte. Milk. Spiacente. Onscul. Spiacente. Onscul. Marrone. Brun. Marrone. Brun. Conoscere. Verkotz. Conoscere. Verkotz. Vedere. Se. Vedere. Se. Partire. Partire. Go. Raccontare. Facil. Raccontare. Facil. Bella. Smok. Bella. Smok. Ascolta. Ascolta. Lütz. Ascolta. Lütz. Venire. Come. Venire. Come. Stare in piedi. Sto. Stare in piedi. Sto. Sto. Stare in piedi. Sto. Stare in piedi. Sto. Aiuto. Yelp. Aiuto. Yelp. Aiuto. Yelp. Aiuto. Yelp. Dire. Sì. Dire. Sì. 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 Autunno. Iftou. Autunno. Iftou. Autunno. Iftou. Sedersi. Sì. Sedersi. Sì. Sedersi. Sì. Sedersi. Sì. Chiamata. Opcat. Chiamata. Opcat. Chiamata. Opcat. Chiamata. Opcat. Guarda. Sì. Guarda. Sì. Guarda. Sì. Guarda. Sì. Arrendere. Leio. Arrendere. Leio. Arrendere. Leio. Arrendere. Leio. Avere. Stare in piedi. Aiuto. Hielp. Dire. Sì. Dire. Sì. Autunno. Efto. Autunno. Efto. Sedersi. Sed. Sedersi. Sed. Chiamata. Opcat. Chiamata. Opcat. Guarda. Sì. Guarda. Sì. Friggere. Sed. Friggere. Sed. Arrendere. Leio. Arrendere. Leio. Avere. To. Avere. To. O. Gamba. Pin. Gamba. Pin. Gamba. Pin. Acquistare. Acquistare. Cub. Acquistare. Cub. Acquistare. Cub. Infornare. infornare dado volere bollire correre correre loop correre loop correre loop correre taglio taglio schier piangere schier piangere schier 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 s Portman Gamba Acquistare Infornare Dado Volere Volere Correre Correre Loeb Giocare Spelle Giocare Spelle Taglio Schia Taglio Schia Piangere Scric Piangere Scric Saltare Hop Saltare Hop Saltare Hop Saltare Hop Hop Cantare Soon Cantare Soon Cantare Cantare Soon In Grazie Chaki Grazie Chaki Grazie Chaki Grazie Chaki Intossare Intossare Have poo Intossare Have poo Indossare Have poo Aspettare, vende. Catturare, fangst. Fangst, mnuvoloso, overskyet, mnuvoloso, overskyet, mnuvoloso, overskyet, danser, dans, danser, dans. Danza, dance, lavaggio, vesk, lavaggio, vesk, lavaggio, vesk. Fermare, holop, fermare, holop, fermare, holop. Saltare, hop, saltare, hop, cantare, syn, cantare, syn, grazie. Taki, grazie. Taki, indossare, heve po'. Indossare, heve po'. Aspettare, vende. Aspettare, vende. Catturare, fangst, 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 nuvoloso, overskyet, mnuvoloso, overskyet. Danza Dance Danza Dance Lavaggio Vesk Lavaggio Vesk Fermare Holop Fermare Holop Disegnare Tine Disegnare Tine Disegnare Tine Disegnare Tine Camminare Co Camminare Co Camminare Co Camminare Co Notare. Svöme. Dopo. Efter. Dopo. Efter. Dopo. Efter. Dopo. Efter. Giù. N. Giù. N. Giù. N. Giù. N. Tempo meteorologico. Vär. Tempo meteorologico. Vär. Tempo meteorologico. Vär. Tempo meteorologico. Vär. Morire. T. Morire. T. Morire. T. V. Volare. Flüge. Voi. Volare. Flüge. Volare. Flüge. Volare. Flüge. Viola Lila Di Ved Di Ved Ved Di Ved Disegnare Tegne Disegnare Tegne Caminare Go Caminare Go Notare Svømme Notare Svømme Dopo Efter Dopo Efter Giù Ned Giù N Tempometeorologico Vér Tempometeorologico Vér Morire Tø Morire Tø Volare Flyve Volare Flyve Viola Lila Viola Lila Di Ved Di Ved Presto Cøli Presto Cøli Presto Cøli Presto Cøli Cravatta Bene Cravatta Bene Cravatta Bene Cravatta Bene So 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 U U Sobra Pu Sobra Pu Sobra Pu Sobra Pu Piace Synes Synes Gotto Piace Synes Gotto Piace Synes Gotto Vivere Direkte Direkte Vivere Direkte Vivere Direkte Molto Mal Molto Mal Molto Mal Molto mal, freddo, cort, freddo, cort, freddo, cort, freddo, cort, grande, sto, grande, sto, grande, sto, asciutto, c'è, asciutto, c'è, presto, c'è, presto, c'è, presto, bene, cravatta, bene, su, ud, su, ud, sopra, po, sopra, po, piace, synes godt om, piace, synes godt om, vivere, direkte, vivere, direkte, molto, mad, molto, mal, freddo, cort, freddo, cort, grande, sto, grande, sto, asciutto, c'è, asciutto, c'è, ptieno, fut, ptieno, fut, bene, got, bene, got, bene, got, bene, got, bene, got, Bene. Godt. Ancora. Igen. Ancora. Igen. Ancora. Igen. Presente. Tistede. Presente. Tistede. Presente. Tistede. Presente. Tistede. Sporko. Snavse. Sporko. Snavse. Sporko. Snavse. Sporko. Snavse. Piccolo. Lille. Piccolo. Lille. Piccolo. Lille. Piccolo. Lille. Veloce. Pordi. Veloce. Pordi. Veloce. Pordi. Veloce. Toli. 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 Male. Toli. Toli. Eline. Solo. Eline. Solo. Eline. Solo. Eline. Adesso. Nu. Adesso. Nu. Adesso. Nu. Adesso. Nu. Pieno. Pieno. Fuld. Bene. Godt. Bene. Godt. Ancora. Igen. Ancora. Igen. Presente. Til stede. Presente. Til stede. Sporco. Snavset. Sporco. Snavset. Piccolo. Lille. Piccolo. Lille. Velote. Pordi. Veloce. Pordi. Male. Toli. Male. Toli. Solo. Eline. Solo. Eline. Adesso. Nu. Adesso. Nu. Pulito. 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 Nel. I. Nel. Nel. I. I. Nel. Nel. I. Nel. I. Dolce Sød Facile Let Facile Let Facile Let Facile Let Corto Cor Corto Cor Corto Cor Corto Cor Alto Poi Alto Poi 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 Restare Pliu Restare Pliu Restare Pliu Restare Pliu Difficile Corto Difficile Corto Difficile Corto Difficile Corto Giovane O Giovane O Giovane O Giovane O Pulito Cone Pulito Cone Nel I Nel I Triste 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 Dulce Sød Dulce Sød Facile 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 Let Corte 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 Alto Hoi Alto Hoi Restare Più Restare Più Difficile Pliu Hort Difficile Hort Difficile Giovane O Giovane O Mossa Devesa Mossa Devesa Mossa Devesa Mossa Devesa Lungo La Lungo La Lento Lento Langso Lento Langso Lento Langso Lento Langso Giallo Cool Giallo Cool Giallo Cool Giallo Cool Povero Ferti Povero Ferti Povero Ferti Povero Ferti Caldo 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 Più Caldo Caldo Più Vecchio Caldo Caldo Vecchio Caldo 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 Verde Caldo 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 nero sort grigio grigio mossa mossa lungo lang lungo lang lento langsom lento langsom giallo gul giallo gul povero færdig povero færdig caldo ryd caldo ryd vecchio gammel vecchio gammel verde grøn verde grøn nero sort nero grigio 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 blu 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 v v animale dyr animale dyr animale dyr animale dyr cabra gud il petto bryst il petto bryst il petto bryst il petto bryst elefante elefant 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 serpente slang serpente slang serpente slang serpente slang Delfino Hanedra Hanedra Bagnato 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 Blu Blu Colore V Colore V Animale Dyr Animale Dyr Cabra Gid Cabra Gid Il petto Brust Elefante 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 Serpente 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 Slang Delfino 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 Delfin Hanedra E Hanedra E Bagnato V Bagnato V Bagnato H Bagnato Bagnato lav spalla scuola spalla scuola spalla scuola spalla scuola dente chan dente chan dente chan dente chan ginocchio cne ginocchio cne ginocchio cne ginocchio cne gomito elbu gomito elbu gomito elbu gomito elbu su dito del piede chio dito del piede chio dito del piede dito del piede chio pollice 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 indietro to be indietro to be indietro to be indietro to be stomaco mio stomaco mio stomaco mio stomaco mio dentista centri dentista centri dentista centri dentista centri basso lao basso lao spalla scuola spalla scuola dente cent dente cent ginocchio gomito gomito albu gomito albu dito del piede chio dito del piede chio pollice tomelfinger pollice tumelfinger indietro to be indietro to be stomaco mio stomaco mio dentista centri dentista centri medico lì medico lì medico lì medico lì infermiera am infermiera am infermiera am infermiera am poliziotto pulicime poliziotto pulicime poliziotto pulicime poliziotto pulicime pulicime pompe pulipime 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 Bol Famiglia Nonno Bistamore Bestemor Genitori Forældre Genitori Forældre Genitori Forældre Madre Mu Madre Mu Madre Mu Madre Mu Medico Le Medico Le Infermiera Am Infermiera Am Poliziotto Policimene Poliziotto Policime Pompiere Panme Pompiere Panme Parte inferiore Bol Parte inferiore Bol Famiglia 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 Nonno Farfar Nonno Farfar Nonna Bestamore Nonna Bestamore Genitori Forældre Genitori Forældre Madre Mor Madre Mor Padre Få Padre Få Padre Få Padre Få Sio Ung Sio Ung Sio Ung Ung Sia Og Sio Sio Fö SON FIGLIA DATAR FIGLIA DATAR FIGLIA DATAR FIGLIA DATAR TACQUINO NODELSBO TACQUINO NODELSBO TACQUINO NODELSBO TACQUINO NODELSBO ASTUCIO PINELHUS ASTUCIO PINELHUS ASTUCIO PINELHUS ASTUCIO PINELHUS BORSA TESC BORSA TESC BORSA TESC BORSA TESC FORBICI SAX FORBICI SAX FORBICI SAX FORBICI SAX BORSA BORSA MATITA Onkel, zia, tente, zia, tente, figlio, son, figlio, son, figlia, data, figlia, data, daquino. Nudespo, tacquino, Nudespo, astuccio, pinnelhus, astuccio, pinnelhus, borsa, cesche, borsa, cesche, forbici, sax, forbici, sax. Matita, bluant, matita, bluant. Gomna per cancellare, vischle, gomme per cancellare, vischle, gomme per cancellare, vischle, gomme per cancellare, vischle, righello, lineel. Righello, lineel. Righello, lineel. Righello, lineel. Colla, lineel. Colla, lineel. Colla, lineel. Colla, lineel. Prima colazione. Mornel. Prima colazione. Mornel. Prima colazione. Mornel. Branzo Forgost Tena Aftensma Tena Aftensma Tena Aftensma Tena Aftensma Gutina Kücken Gutina Kücken Gutina Kücken Cucina Kücken Piatto Plade Piatto Plade Piatto Plade Piatto Plade Forchetta Gaffel Forchetta Caffel Forchetta Caffel Forchetta Caffel Coltello Cneu Coltello Cneu Coltello Cneu Coltello Cneu Righello Righello Colla Lean Colla Lean Prima colazione Gonna Morgen Morning Pier Cryning närm子 Morten Fråkost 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 Aftensmad Tiener Aftensmad Gutina Køkken Gutina Køkken Piatto Plade Piatto Plade Forchetta Gaffel Forchetta Gaffel Coltello Kniv Coltello Kniv Verdura Grønsag Verdura Grønsag Verdura Grønsag Verdura Grønsag Pepe Peber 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 Mayale Svinekød Mayale Svinekød Mayale Svinekød Mayale Svinekod Abidi Tog Abidi Tog Abidi Tog Abidi Tog Stivali Stoler Stivali Stoler Stivali Stoler Stivali Stoler Gunna Nederdi Gunna Nederdi Gunna Nederdi Gunna Nederdi Jacka Jacke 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 Giacca Jacke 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 Camicia Scuord Camicia Scuord Camicia Scuord Camicia Scuord Pantaloni Bokse Pantaloni Bokse Pantaloni Bokse Pantaloni Bokse Skarpe Sko Verdura Grønsag Pepe Peber Bebe Peber Majale Svinekød Majale Svinekød Abidi Tøj Abidi Tøj Stivali Ståler Stivali Ståler Gunna Nederdele Gunna Nederdele Jacka Jacke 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 Camicha Skjorte Camicha Skjorte Pantaloni Bukser Pantaloni Bukser Skarpe Skå Skarpe Skå Gostoso Dyrt Gostoso Dyrt Gostoso Dyrt Gostoso Dyrt Mentor Caltini Fodbold Vicicletta Cykel Vicicletta Cykel Vicicletta Cykel Vicicletta Cykel Le sport Sport Le sport Sport Le sport Sport Le sport Sport Punto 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 Chiedere Spraw Chiedere Spraw Chiedere Spraw Chiedere Spraw Leggere Les Leggere Les Leggere Leggere Les Prøv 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 Cucinare Laver Med Cucinare Cucinare Larver Mad Cucinare Larver Mad Cucinare Larver Mad Costoso Dyrt Costoso Dyrt Calcini Sokker Calcini Sokker Calto Fodbold Calto Fodbold Vicicletta Cykel Vicicletta Cykel Les Sport Sport Les Sport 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 Punto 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 Chiedere Spur Chiedere Spur Leggere Les Leggere Les Les Provare Prøv Provare Prøve Cucinare Lav og Mad Cucinare Lav og Mad Capire Forstå Capire Forstå Capire Forstå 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 Spre Forstå Spre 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 Parlare. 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 Riempire. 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 Fülle. Lode. Ros. Lode. Ros. Lode. Ros. Lode. Arrivo. Ancome. Arrivo. Ancome. Arrivo. Ancome. Arrivo. Ancome. Modificare. Leo. Modificare. Leo. Modificare. Leo. Leo. Modificare. Leo. Bere. Bere. Dregge. Bere. Bere. Dregge. Dregge. Bere. Dregge. Undervisere. Undervisere. Capire. Forstå. Capire. Forstå. Skrivi. Skrive. Skrivi. Skrive. Pensare. Tænke. Pensare. Tænke. Parlare. Tæl. Parlare. Tæl. Riempire. Fylle. Riempire. Fylle. Lode. Ros. Lode. Ros. Arrivo. Ankomme. Arrivo. Ankomme. Modificare. Lave om. Modificare. Lave om. Bere. Drikke. Bere. Drikke. Insegnare. Undervisere. Insegnare. Onervisere. Contare. Tæl. Contare. Tæl. Contare. Contare. Tæl. Bisogno. Proofo. Bisogno. Proofo. Bisogno. Proofo. Proofo. Bisogno. Proofo. Risposta. Sva. Risposta. Sva. Risposta. Sva. Risposta. Sva. Imparare. Leer. Imparare. Leer. Finire. Ausluat. Finire. Ausluat. Finire. Ausluat. mangiare spise mangiare spise mangiare spise mangiare spise riposo will riposo will riposo Will. Riposo. Will. Pagare. Pitchel. Pagare. Pitchel. Pagare. Pitchel. Studia. Anosíls. Studia. Anosíls. Studia. Anosíls. Studia. Anosíls. Uso. Po. Uso. Po. Uso. Po. Contare. Cele. Contare. Cele. Bisogno. Provo. Bisogno. Provo. Risposta. Sva. Risposta. Sva. Imparare. Lìa. Imparare. Lea. Finire. Auslud. Finire. Auslud. Mangiare. Spise. Mangiare. Spise. Riposo. Will. Riposo. Will. Pagare. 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 Studia. Onesuels. Studia. Onesuels. Uso. Po. Uso. Po. Tritare. Hook. Tritare. Hook. Tritare. Hook. Ottenere. Fu. FU, OTTENERE, FU, OTTENERE, FU, OTTENERE, FU, TROVA, FINE, TROVA, FINE, TROVA, FINE. INTERRUTTORE, CONTACT, INTERRUTTORE, CONTACT, INTERRUTTORE, CONTACT, TRESCERE, DÜÖG, TRESCERE, DÜÖG, Crescere Durg Dipingere Mailing Dipingere Mailing Dipingere Mailing Dipingere Mailing Prendere Te Prendere Te Prendere Speranza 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 Sorriso Sorridere Smi Sorriso Sorridere Smi Sorriso Sorridere Smi Turno Tua Turno Tua Turno Tua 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 Tritare Hook Tritare Hook Ottenere Fu Ottenere Fu Trova Fine Fine Interruttore Contact Interruttore Contact Crescere Dürge Crescere Dürge Dipingere Mailing Dipingere Mailing Mailing Prendere Té Prendere Té Speranza Hop Speranza Hop Sorriso Sorridere Smi Smi Sorriso Sorridere Smi Turno Tua Turno Tua Spingere Scope Spingere Scope Spingere Scope Spingere Scope Seguire Följe efter Seguire Följe efter Seguire Seguire Följe efter Preoccupation Becumere Preoccupation Becumere Becumere Preoccupation Becumere Dormire Soon Dormire Soon Dormire Soon Soon. Dormire. Soon. Odiare. Hell. Odiare. Hell. Odiare. Hell. Scusa. Onschooling. Scusa. Onschooling. Scusa. Onschooling. Scusa. Onschooling. Sognare. Trøm. Sognare. Trøm. Sognare. Trøm. Vendere. Sjø. Vendere. Sjø. Vendere. Sjø. Vendere. Sjø. Vendere. Sprengere. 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 Sprengere ob spingere scopo spingere scopo seguire folia efta seguire folia efta preoccupazione preoccupazione dormire dormire sun odiare odiare scusa on sculling scusa on sculling sognare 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 vendere selge vendere selge prendere in prestito loan prendere in prestito loan grido amore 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 guida re guida re guida re guida re uccidere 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 spazzola post spazzola post spazzola post spazzola post perdere guida perdere guglip e perdere guglip e perdere guglip e rompere pause o rompere pause o rompere pause o rompere pause invitare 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 Recolgere Pluk Recolgere Pluk Recolgere Pluk Recolgere Pluk Amore Kærlighed Amore Kærlighed Godere God fornòelse Godere God fornòelse Tirare Trække Tirare Trække Guidare Kyr Guidare Kyr Uccidere Dræbe Uccidere Dræbe Spazzola Børste Spazzola Børste Ferdere Guglip E Ferdere Guglip E Rompere Pause Rompere Pause Invitare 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 Raccogliere Pluk Raccogliere Pluk Dæ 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 Portare Per Per Passaggio Peser Passaggio Peser Passaggio Peser Passaggio Peser Ventoso Plæsene Vintoso Plæsene Vintoso Plæsene Vintoso Plæsene Post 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 Brutto Prima Brutto Rime Brutto Crem Brutto Creme Ridere Crè Ridere Cré Ridere Crè Cré Mostrare Soffio Please Soffio Please Soffio Please soffio, please visita, beso, visita, beso, visita, beso, visita, beso dai un'occhiata, controller, dai un'occhiata, controller trasportare, per, trasportare, per passaggio, pesa, passaggio, pesa ventoso, pleasen, pleasen posta, post, post brutto, creme brutto, creme ridere, green ridere, green mostrare, avviso, mostrare avviso, soffio, please soffio, please visita, beso, visita, beso mettere sire tenere hol tenere hol tenere hol tenere hol inviare sin inviare sin inviare sin inviare sin aquila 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 aspro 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 dis spessore di spessore di spessore di spessore di spessore attraverso it course attraverso it course attraverso attraverso it course malato su malato su malato su malato su assetato thirsty assetato thirsty assetato thirsty assetato thirsty tutti e due big tutti e due big tutti e due big mettere sette mettere sette tenere holde tenere holde inviare sende inviare sende attraverso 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 il retturato告诉 tutti e due big Tutti e due. Big. Arretrato. Paulins. Arretrato. Paulins. Arretrato. Paulins. Debole. Svei. Debole. Svei. Debole. Svei. Debole. Svei. Presto. Puoti. Presto. Puoti. Presto. Puoti. Presto. Puoti. In giro. Pronto. In giro. Pronto. In giro. Pronto. In giro. Pronto. Forte. Sterk. Forte. Sterk. Forte. Sterk. Forte. Sterk. Dietro a. Pei. Dietro a. Pei. Dietro a pei. Destra. Quattro. Destra. Quattro. Destra. Destra. Quattro. Magro. Cun. Magro. Cun. Magro. Cun. Magro. Cun. Affamato. Sultan. Affamato. Sultan. Affamato. Sultan. Sultan. A buon mercato. Pili. A buon mercato. Pili. A buon mercato. Pili. A buon mercato. Pili. Arretrato. Paulens. Arretrato. Paulens. Debole. Swei. Debole. Swei. Presto. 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 Puoti. In giro. Ronto. In giro. Ronto. Forte. Stark. Forte. Stark. Back. Dietro a. P. Dietro a. P. Destra. Rats. Destra. Rats. Magro. Cun. Magro. Cun. Affamato. Sultan. Affamato. Sultan. A buon mercato. Pili. A buon mercato. Pili. Fumo. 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 Appena. Li. Appena. Li. Buco. Hol. Buco. Hol. Buco. Hol. Buco. Hol. Serratura. Lose. Serratura. Lose. Serratura. Lose. Serratura. Lose. Insieme. Samp. Insieme. Samp. Insieme. Samp. insieme romanzo prima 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 a santa fraværende a santa fraværende a santa fraværende Assente. Il giro. Il giro. Il giro. Il giro. Vittoria. Sia. Vittoria. Sia. Vittoria. Sia. Vittoria. Sia. Fumo. Troi. Fumo. Troi. Appena. Li. Appena. Li. Buco. Il giro. Buco. Il giro. Serratura. Lose. Serratura. Lose. Insieme. Sam. Insieme. Sam. Romanzo. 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 Giro. Vittoria. Sire. Vittoria. Sire. Fortuna. Fomu. Fortuna. Fomu. Fortuna. Fomu. Fortuna. Fomu. Passo. Trin. Passo. Trin. Passo. Trin. Passo. Trin. Coppia. Pa. Coppia. Pa. Coppia. Pa. Coppia. Pa. farfalla torre torn sposare gifte sposare gifte sposare gifte sposare gifte contro mod contro mod contro mod ponte bro ponte ponte bro ponte tesoro sketch tesoro sketch vivo e live vivo e live vivo e live vivo e live fortuna for mu fortuna for mu for mu passo trin passo trin copia pa copia pa farfalla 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 sommerfugl torre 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 t spagare t ponte Brù Ponte Brù Tesoro Scat Tesoro Scat Vivo Ilive Vivo Ilive Viaggio Reise Viaggio Reise Viaggio Reise Viaggio Reise Selvaggio Vill Selvaggio Vill Selvaggio Vill Selvaggio Vill Pisello Erd Pisello Ert Pisello Ert Pisello Ert Segreto Hemmelighed Segreto Hemmelighed Segreto Hemmelighed Heimelighed Chiaro Klar Chiaro Klar Chiaro Klar Chiaro Klar Caccia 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 Cgirl Menzogna Menzogna Orgoglio Stolte Orgoglio Stolte Orgoglio Stolte Orgoglio Stolte Bomba Bomb Bomba Bomb Bomba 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 Bombe Pasto Molti Pasto Molti Pasto Molti Pasto Molti Viaggio Reise Viaggio Reise Salvaggio Vi Salvaggio Vi Pisello Ert Pisello Ert Segreto Hemmelighed Segreto Hemmelighed Chiaro Klar Chiaro Klar Kaccia Yee Kaccia Yee Menzogna Lick Menzogna Lick Orgoglio Stolte Orgoglio Stolte Bomba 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 Pasto Molti Pasto Molti unsure node stem Trume Fronto reported Chef Messaggio Besky Messaggio Besky Messaggio Besky Messaggio Besky Sangue Blod Sangue Blod Sangue Blod Sangue Blod Moneta Mynt Moneta Mynt Moneta Mynt Moneta Mynt Enorme Kæmpestor Enorme Kæmpestor Enorme Kæmpestor Enorme Kæmpestor Trigione Fixy Trigione Fixy Trigione Fixy Trigione Fixy Palcoscenico Scene Palcoscenico Scene Palcoscenico Scene Palcoscenico Scene Votazione Stem Votazione Stem Votazione Stem Votazione Stem Costa Kust Kusta Kust Kusta Kust Kusta Kust Glyde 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 Kapo Chef Kapo Chef Messaggio Beskid Messaggio Beskid Sangue Blod Sangue Blod Moneta Munt Moneta Munt Enorme Kempestor Enorme Kempestor Prigione Prigione Fixl Prigione Fixl Palcoscenico Scene Palcoscenico Scene Votazione Stem Votazione Stem Costa Kust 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 Muscolo Muscle Muscolo Muscle Muscolo Muscle Muscolo Muscle Programma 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 Plim Programma Dans Plim Programma Zines Plim fresco eroi eroi guardia guardia memoria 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 valde dal valde dal valde dal imagine billed imagine billed imagine billed imagine billed paura effrøgt paura effrøgt effrøgt forest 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 skov musculo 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 programma tidsplen programma tidsplen fresco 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 eroi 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 guardia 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 memoria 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 valde dal valde dal memoria immagini billed immagini billed paura effrøgt paura effrøgt foresta skov foresta skov exames exame exames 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 fábrica februik fabrik fabrik fábrica februik Fabrica Fabric Femmina Queen Femmina Queen Femmina Queen Femmina Queen Zanzara Muc Zanzara Muc Zanzara Muc Zanzara Muc Pazzo Heltwild Pazzo Heltwild Pazzo Heltwild Pazzo Heltwild Aquilone Glende Aquilone Glende Aquilone Glende Aquilone Glende Osso Knol Osso Knol Osso Knol Osso Knol Contanti Contenta Contanti Contenta Contanti Contenta Contanti Contenta Penne. Hud Esame Eksame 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 Fabrica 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 Femmina Kviene Femmina Kviene Zanzara Myk Pazzo Hildwild Pazzo Hildwild Aquilone Glende Aquilone Glende Osso Knol Osso Knol Contanti Contenter Contanti Contenter Ciotola Scal Ciotola Scal Pelle Cool Pelle Cool Tartaruga Scalpel Scalpel Tartaruga Scalpel Tartaruga Scalpel Tartaruga Scalpel Coraggioso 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 Bede Bede Aereo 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 E fly Cura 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 Scualo Hei Scualo Hei Scualo Hei Giro Tura Giro Tura Giro Tura Giro Tura Argento Sül Argento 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 Sül Linguaggio Spol Linguaggio Spol Linguaggio Spol Linguaggio Spol Sbaglio Fai Sbaglio Fai Sbaglio Fai Sbaglio Fai Tartaruga Skelpel Skelpel Coraggioso Mol Coraggioso Mol Pregare Pil Pregare Pil Aereo E fly E fly E fly E fly Cura Helbred Cura Helbred Squalo Hei Squalo Hei Giro Tur Giro Argento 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 Sy Linguaggio Spol linguaggio Spol Sbaglio Fai Sbaglio Fai Far Salco Penso Fai Fai